Tutti i giorni nel regno di Belcana Belcana? Belcana Ma che figata! Sai che gioco è questo? No però mi convince Una testa pelata Senza occhi E' un gioco con una testa pelata e senza occhi Si ma non è questo, è quello che ci interessa Allora sto gioco Cross Swords No sto facendo io Questo gioco Hai sempre voluto essere un templare hai detto no? Si E' il tuo giorno per esserlo E vai Poveracce Salve Ecco qua io sono quello a sinistra Tu sei quello a destra e bisogna uccidere e stirarti Sto tirando le caramelle Life ho guadagnato una vita Alla faccia tua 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 Sto già soffrendo io Sto già soffrendo io Guarda che è bellissimo Sto gioco Datemi una cipolla Però ti fa sembrare proprio un templare Un cavaliere con le palle Fa sentire un cavaliere con le palle Sì a parte il fatto che abbiamo uno scudo di legno Ma si l'importante è darle Io però le riceve e basta Sto gioco Sto gioco Fatti avanti Devi essere capace A combattere Un trofeo alla faccetta Io invece c'è un diamante Molto meglio A qualcuno Tanto c'è più orifiche Alla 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 Fatti sotto Ti bastano in tetta Da chi andai? Sei venuto da Vieni da te Quella lì ti fai un po' più resistenza Quella lì ti fai un po' più resistenza Quella lì ti fai un po' più resistenza Io li tiro i ciambelloni Non so se cos'è questa roba Una palla di fuoco Non hai idea Io ho sempre pensato che fosse la tipo delle palle da bowling Sono delle palle da bowling Sono delle palle da bowling Oh Tu puoi fare un attacco di attacco con il mio ciambelloni Perfetto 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 Ma tu perdrai la tua potenza Oh Arriva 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 Dai ho capito che fa caldo però Ah ok Vada Vada Io sto picchiando uno dei miei fattagli ma non ricordo E vai È arrivato da te Ho sbagliato Che c'è quel robo Oh mamma Vai via Vada via Vada via Vada via Vada via Non urlare scemo Oh mi sta incenerendo Non si può sentire Oh tenendo premuto sotto ti puoi anche parare insomma Eh ce ne voleva Eh sei morto Ma dai Aiuto Oh come è fatto Oh no è arrivato da me Meno male Ah Ah Mi hanno incenerito ragazzi Mi hanno incenerito Mi hanno incenerito Beh dai Non si può separare anche da sopra Cazzo Da quello che ho capito Perché hai mandato avanti Ma che ne so io Chiamami il mercante Chiamami il mercante dai Abbiamo entrato da stesso montare dei soldi E vai allora io mi compro Canne Io mi prendo la thundersword No e io mi passa qui No non posso perché mi costa 900 Vieni che è la shield eggs Me la voglio comprare Io non voglio arrivarci È una lascia scudo Si No io mi prendo la missword Devo essere potente subito dall'inizio No io sono grassone Ah ah Assaggia la mia mistica lama Au Au Cronata in buca La mia mistica lama La mia mistica farla Dai attacca BOMBA in buca Ah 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 Cos'è sta roba Che figata c'è un tornado come attacco speciale No è una vibrazione Ah Vai進 опasreto Ah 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 Basta Ok Io vi distrutto Ok Mi faccio la marcia Anuria Ah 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 Oh ah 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 è arrivata un'anguria non sono nera bomba in buca bomba in buca guarda l'euro sai che io tipo sono l'abbastinato delle feste medievali davvero si tipo andrea tipo a lezioni di scherma così di scherma medievale scherma a due mani tipo spade a due mani è una figata mi sto picchiando picchia la tua volta io lo sto infilzando nelle palle premi il e vai tu hai abbastanza soldi per prenderti ma quello che credi che siano infiniti no che non sono infiniti ahia ahia e basta mi ti tiro i luciambelli dai 1 vada dai attacca attacca aaaah e poi un diamantone e c'è un termoglio una cipolla ah no sto morendo no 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 like this si una cipolla dammi la cipolla e vai Ho ammazzato il cavaliere blu E vai E mi è arrivato un trofeo Oh no perché è arrivato da te Dai Mi stavo divertendo C'è un bellone Sì una cipolla Le cipolle sono pronte Fanno schifre le cipolle Oh si è aperto il culo Eh? Please come here quickly Sei bellissima Ehi salve Oh mi che cazzo Si è spaccato il collo quello là Quello lì è il tizio per la giornata Oh che bella principessa Voglio la principessa Oh c'è l'etetone No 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 I'm in danger Mamma mia sto solo muovendo i mostri nazisti Mamma mia c'hanno delle facce Porca puttana C'hanno delle facce brutte Oh no ma mia signora Ma mia signora Ma mia signora Ma fa un culo sono morto Cosa è successo C'hanno impiccato No ho capito avevamo i creditini insieme Oh Cri Mi hai ucciso te Mi hai insaurito tutti i crediti Vabbè mi hai insaurito tutti i crediti Vabbè non è la colpa mia Sì invece Parti dal capitolo 3 no? Ah era il capitolo 3? Eh abbiamo fatto 3 Vabbè dai ricominciamolo da capo Non mi importa Sì ah... E' a- poco Ok si pari Ah tenendo premuto è si chi市 defence Stupidi intentions Guarda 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 Davvero la cipolla Una cipolla Guarda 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 Vi Barbare Guarda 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 mia spada mistica no non ho più la spada mistica cavolo è vero? no i miei soldi per lasciano eh è troppo tardi mamma mia mi riguadagnerai dai e vai mi hai già superato i nomi ah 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 tu, Viola, voglio te Viola vieni qua sei mio oh cazzo è venuto da te uh ah palla da bowling una cipolla ah ah sai quale sarebbe il trucco tipo che visto che finisce solo finisce solo fino a quando il Viola non muore potevi tipo continuare a lottare contro il Viola e difenderti e intanto io continuavo a fare soldi con quelli verdi no vabbè sì sì no non è vero bomba in buca bomba in buca bomba in buca bomba in buca parati parati no vabbè sì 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 in due secondi che cazzo hai fatto? e basta oh mio dio voglio il merciante il marciante prendi un po di carne prendo di nuovo la spada mistica no io voglio risparmiare vai via grazie per la cazza la spada mistica io una coppa e ora c'ho il tizio verde ecco che sono morto per guardare il microfono fai spazio per il microfono io sto morendo e io sono morto ma dai come si vuol dire che abbiamo un solo credito adesso ma dai cri è tutta colpa tua non sai resistere a una una volta di goblin quel che cacchino vaffanculo non sei divertente udo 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 però intanto io mi libero in due secondi vabbè io invece faccio più soldi anche io ti dico qual è la cosa brutta non riesco a parlare appena ti attaccano ho finito ci credo perché devi imparare attacchi alti attacchi bassi dipende da cosaальной ecco passed adesso dovrà esistere da solo no, non posso più risponare, cazzo ho finito i crediti, mamma credo vedi tipo fanno attacchi alto e attacchi bassi vaffanculo ecco che ci hanno impiccato perché a te mi hanno impiccato per i piedi no, a te ti hanno impiccato per i piedi perché a me non vedi quanto è grasso l'altro se c'è quello per i piedi riusciremo dai, riusciamo per un altro partito parte dal capitolo 2 allora, nel capitolo capitolo 2 vediamo il capitolo 2, allora dai secondo me siamo alla dama ecco infanti, chiamiamo al mercato infanti abbiamo pure mille cose finchia, arriviamo pure mille ore vai con la tanna su no, non non essere così bastardo no, mi rifiuto da copiarmi di idee io combatto con i miei genitali va bene aha, guarda la mia spada seghettata udo udo, udo, udo udo dai, su fulmine ahahahah non riuscirei mai ad attaccare un cavaliere fulmine guarda quanto cazzo voglio ho trovato qualcosa di magico voglio un casino sto roba cos'è che ti avete trovato? c'è scritto magic ah, probabilmente ti aumento le palle di fuoco ti aumento io le palle di fuoco guarda eh, guarda ma l'hai distrutto si, l'ho messo in un colpo sti qua tipo, sono diventato più forte è, ispiegabilmente che bastardo udo hai finito di fare quella ma... udo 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 ma che cazzo lì ma adesso ti tiro le ciambelle a troppo udo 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 oh, è oro udo ho esaurito i fulmini udo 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 esplodi udo udo oh no, il cavaliere nero mi fa esplodi il cavaliere nero, il cavaliere verde dai su attacca udo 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 dai, lo sape voi dai, su udo salve, sono tornato oh no futuro ti prenderò il patatino oh no ce l'ho io aia aaaaaaaaaa perchè mi son beccato io il cavaliere verde muori ahahah come è fatto a distruggirlo istantaneamente? te l'ho detto c'ho i fulmini sgravi c'ho i fulmini iperbolici ehi venite dentro si si andavo avanti veloce si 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 anche lui dice si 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 con tutti ci partono all'improvviso la principessa lo guarda dall'altra parte il cavaliere blu aaaaaaah dobbiamo salvarla deve venire da me la cavalla la cavalla la cavalla no viene da me la cavalla no regina dove sei finita regina? sarò la principessa principessa non importa mi sto massacrando stavo pensando a me polmine è finito ho pensato troppo a lei polmine no cazzo c'è un mondo verde adesso ah ah lo da lo da dai vieni ah ah lo da no non ancora fino a quando non ma aaaaaaah si son matto ahahah aiuto impressioni su questo gioco Chris? penso sia figo ma un po' troppo complicato ahahahahah guarda non è male per essere un gioco per i denti la prossima volta ci riproviamo ahahah ma